Bentrovati, oggi facciamo insieme questo progetto semplificato, veramente vi mostrerò tutti i passaggi, ma si fa proprio in un attimo. È la gonna a palloncino, è bella, è elegante, versatile, femminile, si presta a qualsiasi occasione ed è adattissima per la sera. Quella che state vedendo è il modello che ho fatto in verde, quella che faremo adesso insieme è invece nera. Eccola qui, che tessuto, vedete i tessuti, io adesso ve li sto facendo vedere, i tessuti adatti per questo tipo di progetto sono le sete naturalmente, Dupion, Shantung, Taftà, quelli che state vedendo, questi tessuti io li ho tipo da 30 anni in sartoria. Li aveva acquistati ancora la mia mamma nelle meravigliose setterie di Como e sono sete che proprio come io cerco di farvi vedere adesso muovendole, ma si prestano assolutamente per progetti che hanno bisogno di creare questi volumi, sono proprio scultoree, sono bellissime. Cominciamo subito, un'unica operazione e un'unica misura da prendere, che è la circonferenza bacino. Quella che vedete è l'unica operazione da fare, circonferenza bacino diviso 2, circonferenza bacino poi diviso 10, sommiamo questi due risultati, aggiungiamo 4 cm di vestibilità e margini ed abbiamo finito. Ecco l'esempio mio, ve lo faccio semplificato: se la mia circonferenza bacino è 100 cm, farò 100 diviso 2 uguale 50, 100 diviso 10 uguale 10, quindi 50 più 10 60, più i 4 cm 64 e possiamo iniziare subito. Io ho già tagliato, vi ho già preparato i due rettangoli di cui è composta la gonna, perché è composta essenzialmente da due rettangoli uguali. Vedete, ho messo il dritto all'interno, quindi dritto contro dritto. Li tagliate naturalmente normalmente sul tessuto. In orizzontale, il lato più lungo del nostro rettangolo sarà il risultato dell'operazione di prima. Quanta stoffa mi servirà per il mio progetto? Per un bacino che arrivi fino a circa 100 cm dovrete fare conto di la lunghezza della gonna più una trentina di centimetri, via più che sufficiente. Se invece avete una misurazione del bacino più importante, allora il doppio. In verticale, la misura del mio rettangolo sarà la lunghezza della gonna, compreso il cinturino, centimetro più, centimetro meno naturalmente, perché dipenderà anche da quanto alto mettete l'elastico, eccetera. Quindi ci sono una serie di valutazioni, però insomma. Ecco qua dove vi sto segnando con il dito. Faremo le due cuciture dei lati per completare il telo davanti e il telo dietro della nostra gonna, con un margine di circa 1,5 cm. Qui io li ho già fatti, io ho messo degli spilli, magari fate anche un'imbastitura. Io ve l'ho fatto con un filo di un colore diverso perché sul nero altrimenti si vede veramente molto male. Qui c'è il nostro margine, questo sfila molto, io non ho fatto né zigzag né taglia e cuci perché sarà foderata. Vedete qui così già la gonna comincia a prendere forma. Abbiamo la nostra fodera quindi, che sarà una striscia unica, vedete, quindi non due rettangoli ma un rettangolo unico. La misura in orizzontale sarà circonferenza bacino più 4 cm in totale, quindi la nostra fodera, adesso vi faccio vedere bene, l'appoggio sopra la gonna così vedete che in effetti la nostra fodera sarà più stretta e sarà anche più corta della gonna, sarà più corta di 5 cm, quindi dovrete tagliare questo rettangolo più stretto e più corto di 5 cm rispetto alla gonna. Come vedete dalle immagini lo piego in due e quindi procederò con l'effettuare una cucitura dove vi sto segnando con il dito. A questo punto facciamo il cinturino, voi fate una striscia unica, il lato più lungo circonferenza bacino più 4 cm, in verticale il lato più corto sarà 13 cm. Ecco qui vedete, ora osservate le immagini, quello che state vedendo è il dritto, voi lo ripiegate lungo tutta la lunghezza, vedete, per tutta la lunghezza verso il rovescio di 1 cm. Dalle immagini si vede bene, segnatelo anche voi come ho fatto io, se avete il mio stesso tipo di tessuto, cioè un tessuto naturale,
Potete farlo anche solo con il ferro da stiro, se avete un poliestere invece che non tiene la piega dovete imbastire. Ve lo sto facendo vedere proprio bene, vedete? A questo punto prendiamo quello che state vedendo all'interno, è il dritto, vedete ho il rovescio verso l'esterno, prendo il mio cinturino e lo chiudo, anche lui tac, dove vedete proprio che vi sto segnando con il dito, lo chiudete ben bene e ora state vedendo che appunto ha assunto questa forma tubolare. Ecco qua, ho stirato il margine di cucitura. Adesso guardate bene, giro in giù un'altra volta, giro sempre verso il rovescio, verso l'interno un'altra volta. Vedete dove sempre il lato che avevo rigirato di 1 centimetro e questa volta lo giro di 4 centimetri e mezzo. 4 e mezzo vi consiglio di fare. Questa sarà la sede del nostro elastico. Eccolo qui, vedete, ho fatto una cucitura a mezzo centimetro da quel margine lì. La vedete bene perché l'ho fatta sull'azzurro. Deve essere a mezzo centimetro così tiene dentro anche il lembo che abbiamo rigirato prima ed avete questa bella sede pronta. A questo punto la parte del cinturino è completa e torniamo sulla nostra gonna. Guardatela bene, nella parte sopra e nella parte sotto la stessa operazione identica. 2 filze parallele a 0,5 centimetro l'una dall'altra, 2 sul davanti, 2 sul dietro, la stessa cosa sotto, di arricciatura, che adesso tenderemo bene, lo vedrete dalle immagini. Non è difficile perché non avete tanto tessuto da tendere, non è che sia molto larga. Ecco qua, vedete, l'ho posizionata vicino alla fodera già chiusa, così riesco a capire, perché io devo raggiungere la stessa dimensione di fodera e cinturino naturalmente. Quindi pian pianino procedo riducendo la mia circonferenza. Eccola lì per raggiungere appunto quella della fodera da un lato e quella del cinturino dall'altro, che sono, vi ripeto, identici. Fatelo nella maniera magari più regolare che riuscite ad ottenere, però ripeto, non avete tantissimo tessuto da arricciare, quindi non è un'operazione poi così laboriosa. Una volta che ho completato, riprendo la mia fodera cucita, sono sul dritto della fodera, prendo la gonna invece rovescia, guardate le immagini, infilo la fodera entro la gonna e l'appaio lungo la circonferenza del fondo naturalmente e ricomincio quindi a distribuire l'arricciatura. Stavolta però la gonna sarà appaiata alla fodera che si presenta invece dritta. Una bella imbastitura e naturalmente una cucitura. E mi ritrovo col mio palloncino nella parte inferiore completo. Quindi fodera più corta naturalmente e diritta e invece gonna arricciata. Osservate bene quello che faccio, prendo l'altra parte e appaio anche questa parte qui, la parte superiore della gonna, distribuisco bene la mia arricciatura e arrivo, ecco qui vedete, sono sul dritto, tutto imbastito. Una volta che avrò imbastito, nella parte sotto non dovrò fare null'altro perché la giro e rimane all'interno. In questa parte invece, che è quella che verrà appaiata al cinturino,
Farò questa cosa che state vedendo, prendo il mio cinturino, fate attenzione, rivesto la gonna in questo modo. Ecco, qui non vi spiego tanto perché appunto è molto più chiaro da vedere che non da spiegare. Ecco qui, ancora una volta dritto contro dritto, quindi avrò sotto la gonna, dentro la gonna avrò la fodera e lo strato, quello più vicino a me che guardo, sarà quello del cinturino. Imbastito, cucito e fatto uno zig zag. Qui vi mostro il fondo, questa è la parte sopra, vedete? Imbastito, cucito, fatto uno zig zag e tenuto i lembi poi come ve li sto mostrando che girano verso l'alto. Non ho neanche fatto un taglia e cuci, ho fatto uno zig zag perché è molto bello. Ecco qua, vedete tutto rifinito. La giro adesso sul dritto. A questo punto quello che potrò fare, vedete il cinturino è pronto, quello che potrò fare naturalmente è togliere la filza o le filze, se sono entrambe, che sono rimaste lì, quelle lunghe che mi sono servite per la ricciatura, naturalmente vanno rimosse. Ecco qua, all'interno tutta bella rifinita, vedete? Vado, trovo il buchetto che avevo fatto sul cinturino e infilo l'elastico. Per quanto riguarda la lunghezza dell'elastico, naturalmente la deciderete voi. Per l'altezza dell'elastico io vi consiglio di metterlo bello alto, almeno tanto quanto è la sede. Questo è un po' basso, in realtà io lo metterei appena un po' più alto di così. Vedete, l'ho chiuso, come avete visto poc'anzi, con una cucitura con la macchina da cucire. La mia gonna è completa, a parte la cucitura esterna che si vede che è in azzurro, voi farete tutto dello stesso colore e vedete ci sono ancora delle filze da rimuovere, prontissima. Mi auguro che vi sia piaciuto e che vi possa essere utile come sempre, grazie mille.